la chimica che ne so ha messo piedi ha messo le mani via va la costa vai coach non vedo dove metto le note perché c'è la polvere tua non vedo Ello oh che jolly si è girato il manure ragazzi e il desidera e il desidera Grazie a tutti. Ah, cazzo, pure io, ti ho seguito. Natalino due, oh. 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 mi devo ricordare lì che batto una musata se no bella cazzo una prea l'ho fatta in apnea per stati dietro è questo dicevano io invece me la sento romano oggi che sa che cazzo da che dipende guarda ora che sto a stomaco vuoto vai bella è diventato con questa pista